La donna immobita, qua piuma vento, qua piuma vento. Ehi, ma sono steno, a venistro il vostro nevuto stamattino. Caracomare, lo ha cremire e puoi mangiare, i cose belle sono a tagliare. Così lo ricordiamo in uno dei suoi spot più celebri che anni dopo riprenderà per pubblicizzare la campagna abbonamenti del suo teatro. Lui, Gilberto Idoni, è considerato il seguace di Angelo Musco, si è spento all'età di 72 anni per un arresto cardiaco, ma era malato da tempo. Caratterista siciliano, aveva debuttato nel cinema nel 1978 nel film Turi e i paladini. Ha calcato i principali palcoscenici della Sicilia ed Italia, ma ha recitato in tantissimi film, tra cui La donna del treno di Carlo Lizzani e Il consiglio d'Egitto di Emidio Greco e infine Malena di Giuseppe Tornatore. In televisione ha recitato in diverse serie, tra cui La Piovra. Nel settantesimo anniversario della scomparsa di Angelo Musco ha presentato uno spettacolo in omaggio al grande comico catanese, dal titolo One Man Show, che partendo dal teatro Massimo Vincenzo Bellini di Catania, è stato poi presentato anche in diversi teatri americani. Il suo sapone, il suo sapone, vieni a secca, vieni a secca, il suo sapone, vieni a secca che ci aiutare una buona nuova. Il suo sapone, sì, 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 no? Qual è la nuova? Ora non ti vettiamo, caro se. Il suo sapone, sta sott'asse. Mi sono una legge nuova, il suo sapone, fatta apposta per un nuovo avus, per alleggerire le popolazioni della Sicilia e della Calabria. Ma non è il nuovo, c'era, è la una luata. Ora ha remiso. Qual è la legge? Il suo sapone. Mi sono una legge che i figli si possono vinnere. Sì, sì, si possono vinnere. Sono tanti i messaggi degli amici sui social, uno di loro scrive Il più grande interprete della catanesità, uomo e artista colto, vanto della tradizione teatrale della nostra città, con il suo stile personale, professionale, artistico e culturale, è stato il più autorevole ambasciatore della nostra amata Catania nel mondo, un'immensa perdita che difficilmente potrà essere colmata. Ciao, Gilberto. Canto ed è mia la terra, è mio l'umano. Basta che c'è lo sole, la salute, i picciotti belli, i cieli di luce e gente affezionata come vuole. Grazie.